Buongiorno bambini. Sapete, tutti i gufi pensano molto e anche i piccoli gufi come Sara, Bruno e Tobia, specialmente di notte, nel bosco, mentre aspettano che mamma gufa torni a casa. I tre piccoli gufi. C'erano una volta tre piccoli gufi, Sara, Bruno e Tobia. Vivevano in un buco dentro il tronco di un albero con mamma gufa. Nel buco c'erano rametti e foglie e morbide piume. Quella era la loro casa. Una notte si svegliarono e mamma gufa non c'era più. «Dov'è la mamma?» chiese Sara. «Oh, perbacco!» disse Bruno. «Voglio la mamma!» disse Tobia. I piccoli gufi si misero a pensare. Tutti i gufi pensano molto. «Io penso che sia andata a caccia», disse Sara. «Per procurarci il cibo», disse Bruno. «Voglio la mamma», disse Tobia. Ma mamma gufa non tornava. I piccoli gufi uscirono dal nido, si sistemarono sull'albero e aspettarono. Sara sul ramo grosso, Bruno sul ramo piccolo e Tobia sopra un tralcio d'edera. «Tornerà», disse Sara. «Tornerà presto», disse Bruno. «Voglio la mamma», disse Tobia. Era buio nel bosco e dovevano farsi coraggio perché tutto si muoveva intorno a loro. «Ci porterà dei topolini e altre cose buone», disse Sara. «Di sicuro», disse Bruno. «Voglio la mamma», disse Tobia. Stavano lì e pensavano. Tutti i gufi pensano molto. «Penso che dovremmo sistemarci tutti sul mio ramo», disse Sara. E così fecero. Ed eccoli insieme, vicini. «Forse si è persa», disse Sara. «O l'ha presa la volpe», disse Bruno. «Voglio la mamma», disse Tobia. E i piccoli gufi chiusero gli occhi e desiderarono che mamma gufa tornasse a casa. Soffice e silenziosa, scivolò tra gli alberi verso Sara, Bruno e Tobia. E lei tornò. «Mamma!» gridarono i piccoli gufi e svolazzavano e ballavano e saltellavano sopra il ramo. «Perché vi agitate tanto?» chiese mamma gufa. «Lo sapevate che sarei tornata». I piccoli gufi ci pensarono. Tutti i gufi pensano molto. «Io lo sapevo!» disse Sara. «Anch'io lo sapevo», disse Bruno. E Tobia disse: «Io voglio bene alla mia mamma». Ciao bambini.